In una calda giornata d'estate, una cicala se ne andava saltellando qua e là, cantando spensierata al sole del primo mattino. D'un tratto vide passare di lì una formica, visibilmente affaticata nel trasportare un pesante carico di cibo. «Cara formica», le disse, «devi essere proprio scema per lavorare in una giornata come questa. Vieni a cantare e a divertirti con me finché sei giovane, che di tempo per lavorare ce n'è anche troppo». «Non posso», replicò la formica. «Devo accumulare provviste per l'autunno, o la colonia non sopravviverà. E anche tu dovresti farlo. Non sei preoccupata per i tempi che verranno?» «Per niente», ribatté la cicala. «Sei tu a sbagliare. Bisogna vivere il momento, cara formica, o un giorno ti ritroverai a rimpiangere di aver faticato tutta la vita». La stessa scena si ripete spesso nei mesi a seguire, con la cicala sempre a deridere la formica per la sua costanza e il suo zelo. Poi giunse l'autunno. Il cibo cominciò a scarseggiare e nel bosco si diffuse, come un'ombra silenziosa, lo spettro della fame. Una sera, passando lungo il sentiero che la conduceva a casa, la cicala vide suo cugino accasciato a terra, che si contorceva urlando. Gli mancavano le zampe posteriori e l'intera porzione caudale del suo corpo era stata mangiucchiata via. La cicala responsabile dell'empio gesto cannibalesco era ancora lì, tutta intenta a rosicchiare ciò che rimaneva del malcapitato. «Cugino, aiutami!» rantolò quest'ultimo con un filo di voce. «Prendi la mia pistola e sparami. Sparami in fronte, ti prego. Non voglio morire così!» La cicala non riuscì a muovere un muscolo per aiutarlo. Scappò via a gambe levate, rincorsa dall'eco straziante delle urla di suo cugino. Assistette impotente al passare del tempo, mentre i giorni si facevano sempre più freddi e i campi diventavano cimiteri di cicale paralizzate nel ghiaccio. Poi, una sera d'inverno inoltrato, mentre aspettava la morte appoggiata a un filo d'erba, vide la formica sbucare dalla vegetazione. «Formica, come stai? Quanto tempo è passato? Ti ricordi di me?» «Certo che mi ricordo», rispose la formica con un sorriso di scherno. «Come te la passi?» «Non molto bene. Sono rimasta senza provviste, purtroppo. Avevi ragione tu». «Ah, credimi», sospirò la formica. «Non provo alcuna soddisfazione nel sentirtelo dire». «Lo so», mormorò la cicala abbassando un pochino la testa. «Sono stata un idiota. Ma tu non sai quello che ho passato. La mia famiglia è morta, formica. Per sopravvivere mi sono abbassata a livelli di umiliazione che non ritenevo concepibili. Credo di aver pagato per i miei errori. Ma te lo leggo sulla faccia che non la pensi così. Tu non pensi che basti come lezione? Vuoi umiliarmi ancora di più? Bene, allora portami qualcosa da mangiare, qualche avanzo della colonia, e dimostrerai che sono talmente insignificante per te da non meritare neppure il tuo rancore». La formica scosse la testa gongolando, mentre fissava la cicala a zampe conserte. «Bella mossa far appello al mio orgoglio. Ma qui non si tratta di me o di te. Si tratta dell'ordine delle cose, cicala. Cosa succederebbe se le formiche cominciassero a nutrire tutte le cicale bisognose? No, vecchia mia. Tu hai voluto cantare e ti toccherà cantare fino alla fine. Ho sentito che dal ruscello c'è qualche cadavere di lombrico ibernato. Potresti provare a passare di lì, ma io non posso certo aiutarti». La formica si voltò e fece per avviarsi tra i fili d'erba, ma con le ultime forze la cicala si alzò in piedi e la fermò afferrandole una zampa. «Credi che non ci abbia provato? Ci ho provato e come, ma le cose non sono state così semplici per me. La vita non è una strada dritta, è un sentiero infinito di curve, incroci e vicoli ciechi. Io non ce l'ho fatta a prendere le decisioni giuste, formica. E non mi è rimasta altra scelta che scivolare nell'illusione di un eterno presente. Puoi pensare che sia debole per questo. E avresti ragione. Ma domandati una cosa. Se fossi nata al mio posto, sarebbe davvero andata a finire diversamente? O saresti anche tu qui, al freddo, sola e patetica, con un cumulo di rimpianti e vergogna che riesci a ignorare solo grazie alla paura della morte?» Si era fatto buio pesto nel bosco e il silenzio era rotto solo dal verso dei gufi. La formica si grattò la testa. «Cosa sei disposta a fare per salvarti la vita?» «Tu
Tutto lo sai bene. D'accordo. Allora, forse conosco un modo. Seguimi. La cicala seguì la formica fino all'ingresso della colonia, poi dentro un lungo tunnel nelle profondità della terra. Le formiche che incrociava la fissavano stupite, con un misto di disprezzo e sorpresa. Al termine del passaggio la cicala si trovò nella sala del trono. Qui la formica regina giaceva placida, immensa e possente, attorniata da centinaia di guardie del corpo. Quando vide la cicala entrare, la squadrò col suo sguardo di maestosa indifferenza. Cicala, all'inizio eravamo perplesse, ma la nostra formica qui si è presa molto a cuore il tuo caso e pertanto abbiamo deciso di offrirti una possibilità. Assorbiremo il tuo DNA nel nostro assetto genetico e così potrai vivere per sempre come parte della colonia. La cicala strabuzzò gli occhi. Il mio corredo genetico, come sarebbe a dire? Sì, la società delle formiche si è sclerotizzata nel corso dei millenni. Siamo diventate piatte e monotone. Vulnerabili di fronte ai rapidi cambiamenti del mondo, abbiamo bisogno di novità, di un'iniezione di freschezza, se vogliamo sopravvivere. E tu sarai quella iniezione, cara cicala. Prima che potesse rendersi conto di cosa stava succedendo, due formiche soldato la immobilizzarono e sentì le zampe della regina madre perforarle l'addome, così, mentre il veleno acido che colava dalle fauci della regina le scioglieva la faccia e le formiche soldato staccavano le sue zampe per farne giocattoli ai loro bambini. La cicala riuscì a pensare solo a una cosa: che suo padre non era mai stato fiero di lei, che lei lo aveva deluso dall'inizio alla fine, dal giorno in cui l'aveva tenuta fra le braccia per la prima volta, fino a quello in cui un riccio aveva distrutto la sua casa e, dopo aver violentato sua moglie, lo aveva divorato. E così, l'ultima immagine che la cicala riuscì ad evocare prima della fine fu proprio l'espressione di delusione sul volto del padre morente. Nient'altro. Qualche mese più tardi, il formicaio sarebbe stato annichilito da un incendio, le sue molecole si sarebbero disperse ai quattro venti, senza fare alcuna differenza nella storia dell'universo.